Il re che doveva morire C'era una volta un re che doveva non morire Era un re assai potente Ma era malato a morte e si risperava Possibile che un re tanto potente debba morire? Che fanno i miei maghi? Perché non mi salvano? Ma i maghi erano scappati per paura di perdere la testa Ne era rimasto uno solo Un vecchio mago a cui nessuno dava retta Perché era piuttosto bislacco e forse anche un po' matto Da molti anni il re non lo consultava Ma stavolta lo mandò a chiamare Puoi salvarti, disse il mago Ma ad un patto Che da... Tu da... Per un giorno il tuo trono Lui Poi moviva al tuo posto Subito venne fatto un bando di... In tutto di rame Coloro che somigliavano al re Si presentino a corte entro 24 ore Pena la vita! Se ne presentarono molti Alcuni avevano la barba uguale a quella del re Ma avevano il naso un tantino più lungo Più corto E il mago li scartava Altri somigliavano al re Come un'arancia somiglia a un'altra Nella casetta del fruttibendolo Ma il mago li scartava Perché gli mancava un dente O perché avevano un neo sulla schiena Ma tu li scarti tutti! Protestava il re con il suo mago Lasciami provare con uno di loro Per cominciare Non ti serviva niente! Ribatteva il mago Una sera il re e il suo mago Passeggiavano sui bastioni della città E a un tratto il mago gridò Ecco! Ecco l'uomo che ti assomiglia Più di tutti gli altri E così dicendo Indicava un mendicante Storpio Gobbo Mezzo Cieco Sporco E pieno di croste Ma com'è possibile? Protestò il re Tra noi due c'è un abisso Un re che deve morire Insisteva il mago Somigliava tanto al più povero Al più disgraziato della città Presto! Cambia i tuoi vestiti con i suoi per un giorno Mettilo sul trono e sarai salvo Ma il re non volle assolutamente ammettere di assomigliare al mendicante Tornò al palazzo tutto imbronciato E quella seva stessa murì Con la corona in testa e lo scettro in pugno Fine Trentocinquesima sparte Buon appetito! Grazie.